Bella a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video dove stiamo su Iglesias E dove stiamo, diciamo, hackerando in modo brutale Sono con XX Crew, sarebbe cicciolecca Bella ragazzi, io mi pago tranquillamente ma... Ah si, paghiamoci E siamo qui per hackerare un po' Aspetta, mi cambio la value E io non ho fatto neanche partire il cronometro Ah beh, la Killaur è già il 15 E ho già tutto al massimo, tranquilli Aspettate un attimo, faccio partire il cronometro Vabbè, io non direi di partire con l'arco, andiamo di spada Ok, io vado giù Arrivo, non aspettatemi agli amici delle hack Troppo tardi Ma qui non c'è tipo nessuno, lo sai, vero? Tu arrivi? Ah, tipo Però, il diarzo di gente prima Ma tipo io non trovo nessuno Dove cazzo sei? Forse, io non spiegavo, no mi sono buggato, sto rientrando, aspetta E cicciolecca se ne va E lui può Dai, non c'è nessuno Il Tinesias ha l'anticid Non c'è nessuno contro chi ha, però, dai Aspetta, arrivo io e ti ha C'è uno, c'è uno, c'è uno Tu creperai Che Laura? Aspetta, arrivo io e ti ha vero contro No, che cazzo ha questo? Sei c'è il mega cheat Sei stato tempo bannato per cheating Oh yeah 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 No, hacker che cheat questa volta volevo dire Cioè, ho appena cominciato a reccare E già mi hanno bannato Comunque vi ricordo che ero appena stato bannato da Iglesias Quindi Ok, c'è lo staffo Ok, io sono rientrato con i cheat Che non me ne prendo un cazzo Ma cazzo Adesso si vede la mia password Ma che mi frega tanto Qua l'uso solo per hackerare Sì, mi piacerà molto la mia password Ah, ero già lockato Ho fatto un fail Ti ritro il 2 Ah, c'è sta maletta Diego, andiamo nella Prima Cyberkid PvP il primo Cazzo, sono stato bannato pure da lì Vabbè, io accro negli Sky Wars Vieni negli Sky Wars Eh, andiamo sugli Sky Wars Eh, raga, scusate Vabbè, l'ho cominciato Mi hanno già bannato È stata una cosa brutta, lo so È vero, dico, ma Io Io ormai sono abituato a essere bannato Dai, cicciole, incontri Ok, quindi andiamo negli Sky Wars Cicciolecca Eh, andiamo nel verde Dove c'è lo smeraldo Smeraldo Perché no? Ecco cicciolecca Ecco cicciolecca Perché Dai, andiamo a hackerare Andiamo, andiamo 3 Per caso, non aspetta Vieni un attimo, guardami Guarda io come scendo piano Che cazzo Oh mio Dio 3, 2, 1 E lui si butta E abbiamo visto Lo hacker Eh, sì, eh Lo hacker Lo hacker che ci Per farmi scoprire Sai su quale Attento dovevamo andare Quello per premio che c'è il bug delle chest Ah sì, lei vorrebbe essere Per questo Vabbè, nella prossima Ragazzi, nel prossimo video Vi dico una cosa Noi siamo gli unici Che farmiamo Durante gli Sky Wars Noi farmiamo Noi siamo gli unici E vi farò vedere il bug Oh no Vediamo se funziona anche sui Glaciers Eh, proviamo a vedere Prendi tutto Fotti Fotti roba Sì, del tipo Quest'hack nella cesta Ha l'opzione Stata Eh, funziona il bug su Glaciers No, no Non possiamo dire Le ceste Come no? Sei tu quello che sei appena caduto? No, io sono Dall'altra parte Ah, ecco No, c'era uno Ti vola Fino una salta Che è volato giù Eh, è vero Non possiamo Cazzo qua Non ti lascio Impizzare le ceste Che sfiga Sennò tipo Io farmavo Questa Sì, tutta roba Io ho fatto tutto Raga Io basta che tremo Un tastino Scritta E vai Non com'è Come? Va La gesta E la residenza Arrivo da te Poi arrivo io Vengo io con lo spade In via E ormai sono qua Sono io Guai se mi killo O ti killo Cioè, no In teoria non posso fare Guardami Ho anche la mia Anche io Guarda Guarda che belle Oh, sei Madaf Io ho un armor Completa E tu no Ma vaffanculo Guarda come si fa grande Lui è così È malvagio Io vado da quello là A quello là A quello che si è buttato In modo brutale Guardate L'arc che si attiva L'arc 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 dell'arco Guarda io così No raga Cazzo Guarda te cosa faccio No, no Non me lo prende Foto il save Filla C'è qualcosa Sì, c'era qualcosina Tanto importante Io chiudo la lava Perché so già Che ci casco dentro Ma io sto spillando Come il pezzo Io vado da quello Siamo rimasti in quattro All'entro E tanto L'ho chito Io da E doggersi Sa Non fa ancora Ma che cazzo Cazzo è questo Come hai usato killarlo Che cazzo Ti ho vendicato Diego Diego Ti ho vendicato I love Laura attiva C'è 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 Siamo rimasti in due E là c'è quel coglione Lui Cazzo Sono caduto Come un coglione Ma porca Questo è il primo Sky Wars Milk retardato Retardato Non ritardato Ritardato Cicciolecca Dove sei? Sto provando Ti comandi Eh aspetta Mi butto giù E dove ti butti giù? Aspetta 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 Arrivare Arrivare Andiamo nel Bu Stavolta Nei lapis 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 Lascia Io quasi Quasi Torgo l'antino No Ma che cazzo Sono tutte le stesse sirene A casa mia Ti hai visto gioinare? Eh no Perché io non Tipo Non sono ancora gioinato Oh porco zio Tipo Tu ti sei buttato Senza dirmi niente Stavo Ho tolto l'auto Sub E mi tolgo anche la sprint E mi metto la cesta Espe Anzi La sprint Quasi quasi Non la lascio Aspetta Cominciando a mi busto giù No No Allora Pagni Pagni Euro Eus No Pagni Cavoli Stica Ragazzi Da Eh stica Ragazzi Non ti vedo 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 Tu ti lo sto rincoglionito Tu Sarà perché Io cheat Sarà perché Tu sei un lo hacker che cheat Hacker che hack Lo hacker Comunque devo dire Che x x criula Ha una community Che ovviamente Lo metterò in descrizione Perché sono bastardo E io non retto più E io ti metto in descrizione Uno si punta giù a piumbo Io non gioco ragazzi Sono entrato giusto Giusto Perché Non so cosa fare Per la presenza Io devo far presenza Perché se non ci sono io qui Se non ci sono io qua Vado a tutta Non facevo ridere Perché E E E C Ma quanti punti ho Allora Movimento Ne ho otto Che cazzo Che sta piazzando qua Diceno a me Ma che cazzo vuoi Che cazzo vuoi No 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 Ho trovato tardi La filaura Io stiamo Sì Aspettiamo la fine Di XX Crew Che sarebbe Cicciolecca E poi Chiudo il video Raga Perché Sennò Ci sto I peggio anni Riccardo C'è davvero Go Voglio dire La tua scritta In chat Ha vinto La mappa Cicciolecca Ha vinto La mappa Nether Nether Si Scama Nether Con la mappa Lo voglio Vedere Scritto In chat Cicciolecca Vinto La mappa Nether Porco Dio Volevo spari in diamante Dai Volevo spari in diamante Dai cazzo Dai E i pistoni si attivano Dove stai dove stai dove stai dove stai Hai perso Ah volevo spari in diamante Ah hai perso Basta Ne sono fatto Dai vieni Facciamo un altro Facciamo l'ultimo dopo Sto puttane Aspetta 3 3 2 1 Neng mi dai il tempo di arrivare Mi hai visto entrare Salta No Aspetta Si ti ho visto Che cazzo ho fatto No no Ho fatto una cosa brutta Quale testai Quale testai Ho la testa di casa No Raga Ho chiamato delle brutte Anche Ok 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 Erano brutte Quelle Anche Erano brutte Erano cattive Comunque ho trovato I piudini in diamante E questa è una cosa buona Questo qua Questo Via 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 Qua Perchè Dove lo dici Eh Spade in diamante Lo Però anch'io Yeah Ma fa culo Yeah Ti haro la mamma Yeah Perchè ti haro la mamma Perchè tu insulti sempre Che la mamma E la cosa Che fa E tu Non so Non so come definirti Se coglione O non Coglione Però Pura Dobbiamo A trillare Ma probabilmente Ti definiscono Un coglione Solo perchè Dopo mi banni Sì Sì perchè raga Abbiamo fatto Un server Si chiamato Ourcraft E lui è Fonder E io cofonder E Sì Oggi In teoria Durante l'anno Uscirà Un video In cui giochiamo Nel server Eh Non vi sembra figa Come cosa No E mi raccomando Voglio che entrate Tutti in quel server Poi vorrei ringraziare Anche Uno staffer Che si chiama Bomber E che su Youtube Si chiama Manu Erpazzo Che tipo Mi ha sponsorizzato Il canale Sai Cazzate varie Allora Grazie Del tipo Io ti dico Non killarmi Sono Grazie Grazie Ecco Continua Siamo con la chiamatura Attiva Non lo dobbiamo dire Meno male Che ti ho detto Anche del tipo Non mi killare Quindi sono Che E' normale Che me l'hai detto L'ultimo No Di la verità Mi hai detto Di addarmi Gli amici Delle hack Ma va bene Era lo stesso Non ho la Uzzoni Ah non è Uzzoni Con che cosa stai hackerando Ho la pass Bob Resident Passamene Solo il nome Mi sa figo Va bene raga Per questo video È tutto No io devo Vincere Ok Siamo in due Aspettiamo Aspettiamo se vince Tanto si sa che perde Ma vabbè Giusto per Io tipo Mi sono baggato Ti lancio le palline Ti lancio le palline No vabbè Io adesso voglio dire scritto Cicciolecca Ha vinto la partita Quale mappa? Ne so che mappa Hai perso? Nella mappa testa di cazzo Non so Perché quella 30.000 Quella è givvato Basta Io non tollo Io mi offendo Dimmi comunque se perde Guarda che Anticnock Mamma mia Vabbè perché tu non ce l'hai L'Anticnock Cicciolecca ha vinto Guarda Cicciolecca ha vinto La partita Nella mappa staff Ok raga Hai gherini Nella mappa staff Lol Che bello Che dare Nella mappa staff Ok Va bene raga Per questo video è tutto Se riesco Oggi farò uscire Al minimo Un altro video E forse anche 2 Se non 3 Se riesco Recco anche su Arma 3 Vediamo se riusciamo A fare qualche cosa In più Da Dark Seed Edo Di Towercraft E da Cosa Cosetto Che non No Non ti voglio De nominare È diversa la cosa Per questo video è tutto Ciao Ciao